Grazie a tutti. Grazie. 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 Vai Lory. Vai Lory, vai Lory, lancia lungo, lancia lungo, lancia lungo. Oh no. Nooo. Lascia lungo, Lory. Vai Lory, via. Brava Dani. Brava Dani. Brava Dani. Vai Pippo. Vai Pippo. Lascia, lascia. Vai Pippo. Vai Pippo. Vai Pippo. Balla, balla. Noo. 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 via via credisci vai indio vai indio vai indio bravo vado bene vai indio vai indio Grazie a tutti. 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 Bravo. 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 Vai. Vai. Grazie a tutti. Bravo. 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 Via. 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 Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!